Monica, Michele chiede come funzionano i chakra. Qualcosa non gli torna, riequilibrare i chakra, questo tipo di trattamenti non gli risuona. Mm, è molto difficile spiegare questa cosa perché è come se la nostra conoscenza relativa ai chakra volesse rendere dentro scatole un qualcosa invece che confini non ha. Quindi come se ci fosse una scatola relativa al primo chakra, che è il colore, che è la nota, ehm, che è la tecnica per attivarla, ehm, Cos'è il che è la flusso? pietra collegata, eccetera, eccetera. Ok? Il Tutto dentro una suono? scatola. Sì, tutta l'informazione qui dentro una scatola. Ok? Problematiche, la ghiandola collegata, bla bla bla, gli organi. Ok? Tutto dentro questa scatola. E che non è proprio così, perché questo è un ulteriore modo di separare e di dividere i chakra. Ok? Io in realtà quello che vedo è non tanto il trattamento dei chakra divisi, ma il percorso di evoluzione dell'essere umano. L'essere umano parte dalla, dalla nascita, quindi ovviamente insomma, viene partorito da lì, ok? È legato alla mamma per forza di cose, e quindi c'è il cordone ombelicale, no? E poi è lì dal secondo e il terzo chakra, è lì in tutte le acque materne, in tutto questo flusso di emozioni indivise tra sé e la madre, ok? Poi mano a mano tu cresci e hai la possibilità di andare al centro di te, sempre più al centro di te, da un punto di vista relazionale, da un punto di vista di affermazione, di realizzazione nella vita. Quindi quello è il terzo chakra. Ma quello non basta. Non è bastata l'esperienza con la madre, non è bastata la realizzazione personale, devi salire ancora più su. Devi andare verso il cuore. E quello diventa un punto essenziale, il punto di mezzo, perché poi c'è un percorso che è un percorso di espressione, che è quello del chakra della gola, c'è un percorso di visione profonda delle cose, che è rappresentato dal terzo occhio, cioè il sesto chakra, e poi c'è un percorso di connessione, di iperconnessione con il divino. Ma è come se questi tre chakra, ehm, il settimo, il sesto, scusami, il settimo e il sesto chakra, nonché il primo, il secondo, terzo chakra, convogliassero il quinto chakra. Quindi, in realtà, a regolare tutti i chakra, poi in definitiva il cuore. Quando però noi lavoriamo sui chakra distintamente, magari sì, qualche cosa lo possiamo sentire, ma come ha notato Michele, non c'è la vera evoluzione. La vera evoluzione nasce dal comprendere il grande disegno. Quindi questo flusso energetico come lo chiameresti? Grande disegno? Sì, la corrente del grande disegno.